carmela linda lungo manco non sono né buona e né migliore ho un buio dentro che tutto in goia persino la mia bontà se io fossi io mi odierei mi odierei mi basto appena per arrivare alla sera per poi raccogliermi ancora il giorno dopo io mi manco io mi aggiungo un po alla volta ma sono sempre poco